Sì, aspetta uomo, che arrivo adesso con questo secchio Wow Allora, se cadi e non muori Ti do l'elitra Vita eterna Se cadi e muori Non avrai l'elitra per una settimana Eh, sì, no, è una settimana no Sei pronto? No, però vai Ok, ti rompo sotto? Oh, vai, dai Ok, sta andando, eh No, vedo che si sta stuccando Che bello quando si rompe No, si stucca tutto Pronto, guarda, ci siamo, ci siamo Alto che le bolle schiacciate Guarda, mi schiaccio tutto Eccolo Oh, toglietevi, eh Cane Togietevi, eh Ma che Che piccione, mamma mia Allora, c'è un livello di difficoltà inaudito Inaudito